Ciorma! Questo silenzio cos'è? Sveglia! Tutti a rapporto da me! Spugna! Pendaglio da forca! Possibile che nessuno si muore! Ma sono noi, comandante, di questa lurida nave! Di questa lurida nave! Sono, non sono il capitano, un ceno! E allora quando vi chiamo! Lasciate tutto e correte, fate presto perché! Che arriva tardi lo sbrano! Avanti che in me dà! Notizie di Peter Pan! Lo voglio vivo però, quando lo acchiappo non so! Che cosa gli farò? Si prende il gioco di me! E fa il gradasso per te! Quei branchi di mocciosi lo stanno ad ascoltare! Lo credono un eroe! Ma è solo un qualun'quisto! Un'esipensionista! Di tutti i miei nemici è il più pericoloso! È il primo della lista! Ma a voi vi sembra giusto! Durante un duello! Ha preso la mia mano! L'ha data in pasto a quel dannato coccodrillo! Ma non la passa a luscio! Che la farò pagare! Con le mie stesse mani! Anzi col mio uncino! Lo dovrò scannare! Eccolo in vista! E lui con tutta la banda! Meglio! Che questa volta si arrenda! Non voglio prigionieri! Mi basta solo un ostaggio! La ragione è della vostra parte! Ricordatevelo! Avanti all'arrembaggio! Avanti all'arrembaggio!